Chitana contro Melina? E vai! Ci sta! Nella foresta rossa! Ovvio! Quindi, abbiamo veduto Chitana... Chitana e Melina! Allora, come la prendiamo? Ehi, cazzo! Guarda che stiamo a invertire tipo svarionando come una... Balorda! Per fare cambio di joystick! Chitana! Eh si va! Più diretto ovviamente! Perché noi possiamo! C'è che poi chi non può e non può! Perché non va? Dove stavo io? Mi sono persa ragazzi! Mi sono persa! Ah bene bene! Bene bene! Anche questa... Dovete sapere che bene bene è una frase contentissima... Che per forza le cose ve prende! Non ve ne rendete conto! E poi inizierete a dire bene bene! Senza un motivo reale! Con quale male! E non potrete... Non potrete farci niente ragazzi! Si è così! Vi tormenterà la notte! Comincerete a sognare bene bene ovunque! C'è da dire! C'è da dire che... Non ci troviamo! E' tutta roba naturale! Si ma menina! Sei calma eh! Tu lo so! Ah! A me non me lo fai! Si! Io posso permettermi perché sono l'imperatrice! De sto cazzo! Già! No! Sono l'imperatrice del regno inferno! Gli abbondi bullula di salute! Madonna! Tu sei così fuori! Ma vaffanculo! Aspetta di questo! Aspetta di questo! Aspetta di questo! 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 Pure questo! Parabam! Forella contro sorella e te faccio il culo! Te faccio il culo! Te faccio il culo! E' blu! Bazzarna! Si infame però eh! Ti fa pensare in size? E' molto difficile! Diciamo di quelle botte! Bam! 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 E c'è bitch! Boom! Non so neanche che cos'è! Si va boh! Si piace iniziere facile! Ah! Si fa! Anzi! Facciamole le x-ray a neanche metà! E figlia non mi stanno ammazzando! Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? E' limpo! E' limpo! E' limpo! Perchè chitana è troppo una figa! Ma queste sono i culi! Round 2! Fight! Non mi voglio che se ti scordo un po' Non mi voglio riferire! Non mi voglio riferire! Io mi voglio riferire! Mi voglio riferire! E' un po' un po' perdono paravanna cattiveria c'è ragione prepotenza questa è una cittarda una sottotitina no Maria io ne ho migliorato c'è un guattro ai bam taglia a gola paravanna miseria mi dà miseria bam no e niente e niente sua voglia è sfortunata ha un dito che è la madonna gustosa ed elizia vicino questo non l'hai ancora visto tipo che le pociamo no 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 guarda questo è bella bene bene è scutellata è scutellata è scutellata buona bene cambiamo personaggi grazie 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 che